Eeeh, non ce l'ho fatta, e lo so, avrei dovuto almeno dire due settimane, ma perché prometto cosa che alla fine so già che non riuscirò mai a fare, ma perché, perché? Ho fallito, ho fallito miseramente, mi sa che dovete aspettare ancora un po', mi dispiace tanto ragazzi, lo so che vi ho promesso il video di Miraculous, ma proprio non ce l'ho fatta, anche perché sono a metà dell'editing e l'altra metà non penso di riuscire a farla in una sola giornata. E lo so, cioè, tenterò di fare il più velocemente possibile, ci sono stati anche altri tipi di problemi, tra le cose che dovevo fare anche nella vita di tutti i giorni, e quindi sono in tremendo ritardo, purtroppo è successo che sono andata a Roma, poi ho avuto un furto telematico, ho dovuto resettare totalmente il computer e quindi alla fine sono molto in ritardo con i video, ma prometto di farmi perdonare. Nel frattempo, come consolazione, vi lascio questo doppiaggio che abbiamo fatto io e un'altra ragazza sulla scena tra Nathalie e Dusu, spero vi piaccia, anche se molto molto breve, giuro che cercherò di fare il più in fretta possibile, grazie mille a tutti, un bacione e al prossimo video, ciao! Oh no, ho parlato troppo presto, ma allora, che cosa ci facciamo qui? So bene che Gabriel non me lo permetterebbe mai, ma ho intenzione di creare un sentimostro potentissimo, il più potente che sia mai esistito. No, non farlo, dovresti riposarti! Gabriel vuole quei Miraculous disperatamente, devo essere io a consegnarglieli. Oh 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 oh, è così romantico! Dusu, trasformami! Yuhuuu! So bene che Gabriel non me lo permetterebbe mai, ma ho intenzione di creare un sentimostro più mo... Ottimo! Yuhuuu! Ti senti già meglio vedo! Ehm, bravissime! Ehi, complimenti! Che pace di festa! Gabriel vuole quei disperati... Madonna... Vuole quei disperati... Sto bene... Gabriel vuole quei Miraculous disperatamente, devo essere io, dagliela! Oh, dagliela... La faccia di lei! I know, bitches! I know! Vel fare gotta be sixth... Alla prossima! Voi ci stai pa GO! Vabbiamo! Vabbiamo a tutti! Vabbiamo.